Musica Proverbero dal cuore suele Però culo, polmido seneato Che il suo più comandito pagherà mui caldo Del ma che mi sta assieme Andiamo Sancia, riprendiamo il nostro pianto Voi dite che quello è un castello? Voi lo vedi? Beh, se sta bene a voi, siete comandante Giamma, che pazienza Vado qua, sì Draghi soli, guardali sotto Rimpiazzati tutti che ero già andato a Stato Non mi deve volere Altrimenti nessuno avrebbe lasciato lì o questo castello Insomma basta, lasciate in pace il mio signore Ma io siamo a bordo e rispondo Mi trovo a base, mi sembra che si stia facciamando Altrimenti